Ciao a tutti amici dei pesci, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami i pesci e le tendenze energetiche predestinate per il mese di aprile 2026. Abbiamo la carta della stella, amici dei pesci. Può essere un periodo con nuovi obiettivi, nuovi punti d'arrivo, può essere proprio un momento dove focalizzare il prossimo traguardo della vostra vita, però è anche un momento con la carta della stella dove potrebbero effettivamente arrivare delle idee, delle illuminazioni, dei progetti. Io ho come l'idea che sia proprio un qualche cosa che riguardi lo scopo di vita, il vostro nord. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link del corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene, partiamo dal 3 di bastoni. Abbiamo poi un cavaliere di bastoni. Temperanza, 8 di bastoni, abbiamo la carta della forza, un re di pentacoli, un 4 di coppe, e un 4 di bastoni, ragazzi. Bene, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'andamento energetico del mese, potrebbero anche arrivare dei messaggi slegati tra di loro. In un secondo momento andiamo a vedere i vari settori, quindi amore, lavoro, denaro. Bene, partiamo da questo 3 di bastoni, che mi indica un po' una fase di perdizione, cioè nel senso che è come se potreste avere dei progetti ma non saper bene dove andare a parare. Allora è uscito un 6 di bastoni e un 10 di spade. Io credo che possa essere un momento dove allora, può essere che per qualcuno si sia concluso un percorso e che da lì in avanti si debba come studiare un nuovo tipo di progetto, un nuovo tipo di futuro. E c'è anche un 10 di spade che mi dice che in qualche modo il periodo di sofferenza è finito, ragazzi. Andiamo a vedere il cavaliere di bastoni. 8 di bastoni e 4 di pentacoli. Ehm, Credo che questo cavaliere di bastoni faccia riferimento alla vostra voglia di andare avanti, alla vostra voglia di farvi conoscere, può essere sia una questione lavorativa che romantica che familiare. Per adesso non vedo particolari inflessioni su un settore solo. Però ho come l'idea che ci sia questa apertura da parte vostra con questo 8 di bastoni che mi parla appunto di comunicazione, di scambi, di internet. Andiamo a vedere la temperanza. Abbiamo un 10 di bastoni e un 3 di bastoni. C'è come un qualche cosa che non riuscite a lasciare indietro, può essere proprio come un capitolo che non riuscite a chiudere. Andiamo a vedere l'8 di
bastoni. Re di pentacoli e 9 di coppe. Allora, io sento che in qualche modo questa pseudo chiusura, chiamiamola pseudo perché qui 10 di bastoni è ancora il contrario, è come se ci fosse ancora qualche cosa che non riuscite a lasciare indietro, però io ho come la sensazione che vi darà una certa stabilità, una certa concretezza. Il Re di Pentacoli ce l'avete 2 volte. Andiamo a vedere la forza. Abbiamo un 4 di bastoni, la regina di denari e e un imperatore, stavo dicendo. Ragazzi, mi sto portando dietro la tosse ancora da febbraio dell'influenza. Comunque, c'è come un momento di concretezza qui. Io lo vedo perché abbiamo regina di pentacoli, 2 re di pentacoli, l'imperatore. Allora, devo dire, mi è preso un altro colpo di tosse, che potrebbe esserci anche qualcuno che non ha il coraggio di parlare di qualche cosa. In metafisica, la tosse è un qualche cosa che si vorrebbe sputare, ma che non si riesce. Ok? Siccome ho avuto 2 colpi di tosse parlando proprio solo di questa zona della lettura, e qui caso vuole che ci sia un 8 di bastoni al contrario, sento che è come se ci fosse un certo tema che potrebbe essere importante per voi in questo periodo, che potrebbe essere quello che dà come una certa stabilità, una certa concretezza ad una relazione, ad una situazione, ma qui con questo 8 di bastone al contrario si faccia come fatica a parlare, a tirare fuori l'argomento. Adesso andiamo a vedere questo re di pentacoli. Ho le lacrime agli occhi, ragazzi. Allora abbiamo un 7 di pentacoli e un fante di bastoni. Sì, devo dire che potrebbe esserci qualche nuovo inizio concreto. Io ho come la sensazione che ci sia tanta concretezza, perché anche qua abbiamo un re di pentacoli, qui abbiamo un 4 di bastoni, qui anche. Potrebbe esserci come un dialogo, una conversazione con qualcuno che dà come lo stop a un vecchio periodo. C'è questo movimento in avanti con il cavaliere di bastoni e qui che abbiamo di nuovo un 8 di bastoni, quindi potrebbe esserci come un inizio di conversazione e qualche cosa che potrebbe essere omesso qui o detto un po', se vogliamo, a spizzichi e bocconi. Però poi vedo che effettivamente c'è come la voglia di proseguire in questa situazione, in questa relazione. Andiamo a vedere il 4 di coppe. Abbiamo la carta del sole. Scusate, cavaliere di spade, 2 di pentacoli, 6 di coppe. Sì, io credo che ci sia qualche cosa che riguarda la vostra essenza, quello che vi fa star bene. Per qualcuno potrebbero essere i figli, considerati sia 6 di coppe che il sole, che è come se, allora, o fate finta di non vedere qualcosa, o meglio detto, farete finta di non vedere qualche cosa, oppure è come se non steste prendendo in considerazione qualche aspetto. C'è come una componente di andirivieni qui, eh? Io credo che l'andirivieni possa essere più del dialogo che non fisico, perché comunque ho tanta carte di presenza. Quindi se per esempio fosse una situazione lavorativa, ai fini, diciamo, pratici la sento abbastanza solida, forte, può essere che ai fini della relazione tra soci, per esempio, non ci si dica tutto o ci siano
potenzialmente degli alti e bassi perché magari voi volete fare come avete sempre pensato di voler fare, mentre l'altra persona ha le sue idee. Vi dico, tutto sommato c'è un 4 di bastoni alla fine, quindi si trova come un punto di equilibrio, un punto saldo, un punto di unione. È come se finalmente trovaste la stabilità. Abbiamo la carta della morte e un carro. Quindi io credo che senza smuovere troppo le cose da un punto di vista fisico, da un punto di vista pratico, ci sia come una rigenerazione di questa situazione o di questa relazione. Allora, se ve la devo dire tutta, a parte questi 2 10 qui, che secondo me riguardano un qualche cosa del passato, l'unica cosa che potrebbe trasformarsi con la morte è questo tipo di atteggiamento un po' di andirivieni. Perché ragazzi, le carte che avete sono molto belle, eh? Cioè, non sento traumi, diciamo così, che è già qualcosa al giorno d'oggi. Non sento come brutte sorprese o cose così. C'è però un tema qui che va, secondo me, affrontato. Andiamo a vedere settore per settore. Allora, partiamo dal lavoro e da chi è disoccupato. Io credo che qui ci siano buone possibilità nel mese di aprile di trovare un lavoro. Per qualcuno è un qualche cosa, magari qualche curriculum o qualche domanda che avevate fatto in passato, che non vi ricordate di aver fatto, o una di quelle domande che sapete si mandano così come per dire ma sì, io ci provo tanto. Ecco, potrebbero chiamarvi invece. Io sento come se ci fossero dei colloqui, degli incontri. Vi dico, per qualcuno arriva un contratto che potrebbe essere a progetto, cioè ho un progetto e ti assumo fino a quando quel progetto non finisce. Quando è finito il progetto è finito anche il contratto. Però sento che effettivamente c'è come uno sbocco in più a livello lavorativo. E vi dico anche che qualcuno potrebbe trovare il lavoro sotto casa. Per quello che riguarda le persone che sono occupate, allora ragazzi, sinceramente in questo periodo potreste avere come dei temi da gestire con qualche capo, con qualche responsabile, con qualche superiore. Niente di preoccupante. Se state aspettando un aumento di livello, guardate, in realtà potrebbero darvi l'aumento di stipendio, ma non il livello. Per qualcuno è il contrario, potrebbero darvi il livello ma non lo stipendio. Questo è già meno probabile perché per legge non si può, però io ho come la sensazione che qualche cosa possa cambiare in meglio nella vostra azienda o nel vostro ruolo. Io credo che, soprattutto se siete tipo responsabili o se avete qualche ruolo, diciamo così, in alto, che potrebbe essere un ottimo momento per far vedere quanto valete, perché c'è come bisogno di fare un restyling aziendale, un restyling del reparto, magari è un prodotto, magari sono i costi, non lo so, però è come se in questo mese aveste la possibilità di far vedere quanto effettivamente vale il vostro lavoro, quanto siete in gamba nel vostro lavoro. Per le persone invece che sono autonome, allora io credo che qui potrebbero ripristinarsi certi obiettivi con dei collaboratori, con dei sottoposti anche per qualcuno. Sento che non è che andasse male, però se ci sono stati dei battibecchi, delle divergenze, degli scontri, è come se in questo mese finalmente riuscisse a ritrovare l'equilibrio e a lasciare il passato alle spalle. Se parliamo di progetti, allora se sono progetti già in piedi, sento che vanno a gonfie vele,
Potrebbero anche proprio essere progetti che vi danno un'entrata economica, mentre se sono ancora un po' progetti nell'aria, cioè nel senso che non sono ancora concretizzati, che state ancora cercando di capire che tipo di obiettivo dare, dove arrivare, qual è la strada giusta da percorrere, sento che è meglio che teniate la cosa per voi. Non parlate con nessuno a parte gli addetti ai lavori, ovvero le persone che vi stanno aiutando per mettere in piedi questo progetto, però delle altre persone che vi sono intorno non parlate di questo progetto con nessuno, perché io ho come la sensazione che tenteranno di inquinare il vostro entusiasmo, la vostra voglia di fare, le vostre idee. Quindi fino a quando il progetto non è concreto, acqua in bocca. Parliamo di soldi ragazzi, ecco, è un buonissimo mese secondo me. Potrebbero esserci delle spese aggiuntive per i figli, non vuol dire che rimarrete senza soldi, nel senso sono come cosette, però la parte economica la sento solida, la sento salda, potrebbe anche arrivare qualche aiuto da parte di qualcuno, sia a livello economico sia a livello pratico. È come se vi sentissi nell'abbondanza questo mese. Parliamo di relazioni e partiamo con i single. Dunque, ragazzi, e proprio faccio così perché ce n'è da raccontare questo mese. E vi dico, allora, potrebbero affacciarsi diverse persone. Se non avete nessuno in testa, potrebbe esserci una persona molto passionale. Vi dico che potrebbe essere un segno di fuoco. Abbiamo varie volte il leone, un sagittario, un ariete. Vedo tanto fuoco comunque, quindi potrebbe essere un segno di fuoco. E niente, devo dire che potresti iniziare a parlare molto apertamente con questa persona. È un po' come il buttare giù le carte in tavola. E devo dire che le cose apparentemente si possono sviluppare nel mese di aprile. Guardate, per come finisce la lettura, io ho la sensazione che si trovi come un punto di incontro. Datemi solo una carta per questa, per il carro, per piacere. 3 di bastoni e 9 di spade. Sì, io credo che si possano mettere come le basi per un qualche cosa al futuro. Vi dirò, c'è qualche cosa qua e potrebbe essere legato ai figli, legato a un progetto, legato a un qualche tipo di obiettivo che voi avete che potrebbe non essere tanto chiaro, cioè nel senso con i 4 di coppe è come se non steste considerando qualche cosa, però io ho anche l'idea che con la carta della morte questo qualche cosa potrebbe essere trasformato, plasmato, modificato. Io ho come l'idea che potrebbe esserci una bella unione. Se parliamo di persone che sono già in una relazione, guardate ragazzi, anche per voi la sento molto positiva, come se la relazione nel mese di aprile diventasse stabile o più stabile. La camera da letto la sento particolarmente favorita. Potrei quasi dire che vedo i fuochi d'artificio. Occhio anche voi alla conversazione, cercate di non omettere niente e mi viene da dirvi con questo 4 di coppe di non sottovalutare niente. Per quello che riguarda le persone che sono in una relazione clandestina, non definita o che non si capisce, io sento che qualcuno di voi potrebbe prendere posizione, o così o niente. E vi dirò che sarà un po' la chiave di volta per
creare una nuova stabilità, una nuova quotidianità all'interno della relazione. Qui non si parla, ragazzi, di, come vi posso dire, di fare progetti nel lungo periodo, ma di capire semplicemente quali sono gli obiettivi di questo momento di vita. Io ho come l'idea che dobbiate riportare l'attenzione al qui e ora con questa persona per capire effettivamente che cosa vi lega, che cosa vi accomuna e se c'è eventualmente una possibilità di un futuro con questa stella. Andiamo a vedere Osho che cosa vi dice. Una cosa che vi voglio dire, ragazzi, tenete presente che la carta della stella è anche la carta del destino. Quindi è facile che qualche incontro possa avvenire per destino. Tenete presente, io ho un po' la mia idea sulle anime gemelle, lo sapete già, però abbiamo 2, 4 di bastoni. Ed è l'unico segnale che ho, quindi non vi fate prendere dai facili entusiasmi, però c'è, un segnale c'è. Allora, qui abbiamo le vite passate, nessuna cosa, 2 arcani maggiori. Abbiamo la carta della luna e il papa. C'è un tema qui con il passato, secondo me, ragazzi, da sviluppare, da chiarire, da capire. C'è qualche cosa che non dite. Tenete presente che la carta della luna parla proprio di quello che è nascosto, di quello che non si vede. Però il lato positivo è che avete anche questa carta, nessuna cosa, che è la carta del Papa, che in questo mazzo viene rappresentato come se fosse una lavagna nera, come se vi dicesse che il futuro è ancora da scrivere. Wow, è una bellissima carta. Io qui vedo come se le vite passate si intrecciassero con le vite future. Scusate, ho un messaggio da dare. Questo messaggio è che se qualcuno è trapassato, qualcuno vicino a voi è trapassato, potrebbe essere questa persona che vi sta guidando verso questo 4 di bastoni, ragazzi. Non prendete sempre tutto per oro colato quello che vi dico, io quello che sento dico, però poi filtrate, ok? Va bene, andiamo a vedere. Ok. Il guaritore, febbraio, e poi abbiamo sforzi, 2 mesi. Siccome qui è le vite passate, qui abbiamo febbraio 2 mesi e io sto registrando aprile, può essere che nei 2 mesi passati abbiate come fatto un lavoro di guarigione, però mi può anche voler dire che è da febbraio che state comunque lavorando, facendo sforzi per realizzare un futuro migliore, per andare verso i vostri nuovi obiettivi, per creare una vita più in allineamento con voi stessi e con la vostra anima. Amici dei pesci, questo è quello che avevo per voi, spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti interessanti di riflessione, fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi, condividete il video e tenete presente che se volete iniziare un percorso di crescita con me basato sul lavoro delle credenze limitanti mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto e se volete fare la stessa cosa come autodidatti per conto vostro la potete fare abbonandovi al canale. Anche lì tratto le credenze limitanti, sono divise per settore, amore, lavoro, figli, famiglia, insomma ce n'è un bel po'. Però in più lì tratto temi di metafisica, di metamedicina, si parla di astrale, di visione eterica, di kundalini, di come risvegliare il terzo occhio, insomma sono decenni dei miei studi personali, esoterici e come terapeuta che io sto condensando e mettendo lì a disposizione per voi per aiutarvi nel vostro percorso di crescita. Tenete presente che sono 4 playlist, hanno le copertine lilla, sono numerate e vanno viste in ordine cronologico di numero, perché sono state studiate come un corso di formazione. Comunque date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!